Buongiorno, stiano comodi, prendiamo posto, grazie. Vedo che c'è già un collegamento e intanto però diamo atto. C'è la verbalizzazione, c'è? Sì. Diamo atto della presenza. Grazie. Buongiorno. Degli avvocati Arena, Amato e l'avvocato Fichera, Antoci, l'avvocatessa Danna, Viscuso, Dionisi. C'è l'avvocatessa Rizzo? C'è? No. Sì, l'avvocatessa Rizzo e poi gli avvocati Curcuruto, Mario Giuffrida e Franco Russo. L'avvocato Catani è presente, anche se non lo vedo, e l'avvocatessa Danna, che dovrebbe sostituire gli avvocati non presenti al momento in aula. Abbiamo due posizioni stralciate che ci trasciniamo da tempo. Una riguarda Licciardello Antonino, per il quale è stata depositata in cancelleria una perizia. Se dovrebbe, no, al pubblico ministero dovrebbe essere mostrata. No, grazie, Nino. Vede un'udienza di settembre, perché lì non riesco a leggere senza senso già un'udienza. Sempre di mercoledì, seconda quindicina, non credo che stia strazionando. E non ho percepito da dove viene la richiesta. Un momentino, per favore. Presidente, il Licciardello è formalmente detenuto oppure già? È agli arresti domiciliari o addirittura libero, io non lo ricordo in questo momento. Agli arresti domiciliari, sì, per motivi di salute. Mi pare che si esprima nel senso che potrebbe presenziare all'udienza soltanto in posizione supina e per un'ora, non di più. Quindi tanto vale, non è possibile credo, trattarlo congiuntamente con gli altri, appunto. Neanche quindi, in questo momento appunto, separatamente, quindi in prossimità della sospensione dei termini ne rinviamo l'ulteriore trattazione alla data del 18 di settembre per il momento, e vediamo al 18 di settembre come. Presidente, Presidente, sono qui alla sua sinistra. Avvocato Fichera. Sì, e poi desiderei anche prendere visione della perizia. Sì, certo, avvocato. Comunque sul rinvio lei non ha osservazioni da fare, avvocato? No, assolutamente, non sarebbe. Sì, per quanto riguarda l'altro stralcio che riguarda Santa Paola Salvatore, io ricordo che c'era una perizia del dottore Franco. Sì, Presidente, e a quanto pare i pubblici ministeri potranno confermare, l'esito della perizia, diciamo, depone a favore dell'impossibilità di presenziare, perché vi sono tutta una serie di accorgimenti che sarebbero difficili. C'è la stessa situazione di Licciardello. Ancora più grave, perché richiede tutta la presenza di una serie di sanitari per determinate modalità. Quindi anche questo si dovrebbe rinviare per ora al 18 settembre. Allora, nulla osservando le parti, si rinvia anche questo processo al 18 di settembre, quindi iniziamo la trattazione del processo 2694. C'era un detenuto che chiedeva la parola? C'è la possibilità no, qui no, oggi non è possibile, se no alla fine dell'udienza. Se vuol parlare da lì, lo può fare ora. C'è la possibilità di avere il collegamento? Funziona quel microfono? La regia, per favore. Non funziona il microfono. Pronto? No signora, non riguarda il collegamento, riguarda altre cose. E allora, signor Ercolano, io devo farla venire qua perché non è possibile avere la comunicazione lì. Se non è urgente lo facciamo più tardi.
Di questo? Situazione un po' particolare, personale, cioè, mi spiego meglio, ancora io grazie alla repressione ho una mia azienda che è nelle mani della giustizia, dove ancora gestisco io, dove ancora oggi, pur essendo che viene gestita da mia moglie, grazie ai nostri sacrifici ancora io pago una media di 60 milioni di stipendi al mese, a parte tutto quello là che pago puntualmente quelle che sono le burocrazie della nostra Italia, senza evasione e senza niente, perché sennò c'era anche l'evasione. Giustamente cerco di organizzarmi come meglio è possibile per non toccare gli interessi anche sociali dell'azienda. Mia moglie alla sera alle 10 si mette a cucinarmi, credo come tutte le altre mogli, e a mezzanotte l'una viene a prendersi il turno al carcere, dove stamattina non mi hanno fatto fare il colloquio. Presidente, ieri sera io, sapendo che mia moglie veniva stamattina, le ho detto al capo, cioè alle guardie di lei, comandante, brigadiere, non vice soldato, io non mi ricordo neanche, no, non conosco i gradi. Certo, generalmente io domani devo fare due cose, devo andare a colloquio, che è il primo turno che mia moglie me l'ha mandato con un telegramma, e poi voglio andare al processo, perché questo processo voglio essere... Ma ora qual è il problema, signor Il problema è che mia moglie arriva a mezzanotte, arriva stamattina, perché io non ho fatto la rinuncia, perché l'ho avvertito, perché facendo la rinuncia, Presidente, non è che appena finito il colloquio, che io lo finisco alle 9:30, alle 10, e qua l'appello incomincia alle 11. Ma ora è in tempo a farlo questo colloquio? Ormai ho rinunciato a fare il colloquio, però Presidente, no, è una cosa... Se lei ce lo fa sapere con anticipo, quando è stabilito, vediamo di organizzarci diversamente, ma ormai che possiamo fare più? Lo so, praticamente è una lamentela, giustamente, caro Presidente, questo carcere è fatto di diverse camere, di diversi comandanti e di diversi turni. Quando uno parla per un'esigenza normale, senza che scavalca quelle che possono essere i diritti o i doveri, poi viene emarginato. La cosa più grave, caro Presidente, a 60 anni, con tutti i miei sacrifici, a essere umiliato come se fosse un cane, randaggio, mi dà fastidio, Presidente. Ora sono due le cose: o fate una giusta equazione per quelli che sono i detenuti a proporzione di quelli che sono i reali, o se no è inutile, metteteci nei forni crematori. Non possiamo essere umiliati da gente che è straportente. Qua c'è una forza di 800 persone a gestire 150 anziani e tutti quanti siamo trattati come vecchi perché non è giusto in questa Italia democratica ancora subire tante umiliazioni, gente che abbiamo portato in mezzo di noi stessi a questo stato e umiliato come tanti di cani. Ho finito, grazie. È un segnale che voglio che viene trasmesso in quelle che possono essere i diritti dell'uomo. Va bene, allora possiamo procedere con... Sì, Presidente, soltanto volevamo comunicare che nel fascicolo del pubblico ministero sono stati depositati alcuni atti che indico velocissimamente, Presidente. Processo verbale di arresto di Mazzaglia Salvatore, un processo verbale di rinvenimento di 2 autovetture ad Aci Castello il 13 marzo 89, verbale di perquisizione domiciliare eseguito dalla DIA di Catania nella sede del Consorzio Agrario di Sferro, un album fotografico contenente le foto scattanti che riguardano questo consorzio, una locandina del comune di Viagrande, assessorato dello sport e del turismo, relativa ai festeggiamenti in onore del patrono di quel paese, un fascicolo dei rilievi tecnici eseguiti il giorno 29 aprile 1995
relativi all'incendio dell'abitazione di tale Timpanaro Giovanni, che è il cognato di Avola Maurizio, e una nota della DIA del centro di Catania con un album fotografico riguardante il sopralluogo effettuato in via Zia Lisa numero 194, dove ha sede un'azienda o comunque un locale nella disponibilità del padre di Aiello Vincenzo e Aiello Alfio. Questi atti sono per il momento depositati nel fascicolo. Si tratta della richiesta di prova documentale? In previsione di un'ulteriore acquisizione documentale, intanto vengono depositati questi atti nel fascicolo del PM. Allora, possiamo procedere con la teleconferenza, con l'esame dell'imputato collegato, in procedimento collegato. Come lo dobbiamo qualificare questo? Così. Allora abbiamo sullo schermo del collegamento video abbiamo la signora Di Felice Giovanna. Giovanna Di Felice, è incaricata dal Presidente del Tribunale per l'assistenza a questo atto e vuole introdurre il collaborante, signora. Sì, un attimo. Lo dovrebbe fare collocare di spalle, cioè di fronte a lei, e nel momento un attimo che è oscuro. Sì. Venga, ecco. Sì, c'è la presenza del signor, dovrebbe dirci il nome e il cognome, e il luogo e la data di nascita. Buongiorno. Buongiorno. Cannella Tullio, nato a Palermo il 18/8/53. Ed è presente, mi pare, un avvocato, e il suo difensore di fiducia, signor Cannella? Sì, Presidente, Sante Foresta. Avvocato Foresta, sì, mio difensore di fiducia. Sì, si avvicini il microfono alla persona, per favore, cerchi di parlare scandendo bene le parole e ci dica se intende rispondere alle domande, cioè se intende sottoporsi all'esame. No, intendo avvalermi della facoltà di non rispondere. Possiamo licenziare? Prendiamo atto. È stato collegato. Prendiamo atto e licenziamo il signor Cannella e possiamo chiudere anche il collegamento. Buongiorno. Buongiorno. Buongiorno Presidente. Signor Presidente, i pubblici ministeri chiedono l'acquisizione del verbale di interrogatorio depositato con omissis già nel fascicolo del pubblico ministero dell'8 settembre 1995, ore 14:15, reso dal Cannella Tullio. Osservazioni? Presidente, ci dà un attimo di tempo, vorremmo sapere a quale autorità sono state rese queste dichiarazioni. Avvocato, è depositato. Sì, vabbè, me lo può dire lei, no? Sì, certo, sono la Procura distrettuale di Catania e la Procura distrettuale di Palermo. È un unico interrogatorio o vari? È un interrogatorio congiunto, Avvocato. Presidente, scusi, dottore Marino. In base a quale norma viene richiesta l'acquisizione di questi verbali? 513? Perché non sono verbali di dichiarazioni rese in questo processo. Scusi,
scusi Avvocato, il verbale è stato depositato al fascicolo del pubblico ministero e quindi, essendosi l'imputato avvalso la facoltà di non rispondere, si è chiesta l'acquisizione. Sì, c'è opposizione perché non sono dichiarazioni rese in questo processo. La Corte deve decidere sull'opposizione e poi c'è un'altra cosa, c'erano altre attività in programma per questa mattina, attività istruttorie intendo. Siamo in grado di avere la presenza dell'altro collaboratore Pagano Sebastiano, avremmo solo bisogno di 5 minuti per organizzare. Sì, ma bisognerebbe avvertire l'Avvocato Pavone, che ieri insistentemente mi ha chiesto per quando era previsto. Era previsto la mattinata. Sì, solo un avvertimento, infatti, non dico. Cioè, 5 minuti si può fare. Allora, la Corte si potrebbe ritirare per deliberare intanto sulla richiesta di ammissione delle dichiarazioni di Cannella Tullio. In data 8 settembre 95. In altra indagine o processo? Sì. Cos'è? Nell'ambito di altro procedimento. Allora la Corte si rinvia. Prendiamo posto. Grazie. Allora, per quanto riguarda la richiesta di acquisizione agli atti del dibattimento delle dichiarazioni rese dall'imputato in procedimento connesso, collegato Cannella Tullio, trova applicazione la disposizione del comma 2 dell'articolo 513 del Codice di procedura penale, alla stregua della quale disposizione si ammette il verbale. Il richiamo al comma 1 dello stesso articolo non sembra pertinente e pertanto si rigetta l'opposizione. Procediamo con la discussione, con l'esame. Sì, signor Presidente, le chiedo scusa. Sì, dottor Procuratore Giorgio Sanfilippo, in sostituzione dell'Avvocato Pavone. Sì. E allora io ho contattato l'avvocato Sì. Stamattina non potrà venire perché era Sì. già impegnato e lui insomma avrebbe una preghiera da fare alla Corte di poter controesaminare il Pagano nel pomeriggio, d'altra parte è l'una, quindi... Certamente. Va bene, grazie signor Presidente. Allora introduciamo Pagano. Lei il signor? Vicino al microfono. Si avvicina al microfono. Si avvicini al microfono. È vicino. Abbiamo sentito. Non abbiamo sentito. Forse è spento il microfono, Presidente. Provi ora. Pagano, Nome? Sebastiano, Nato dove, signor Pagano? 25-1-49, Dove? Stagiareale. A Girreale. Lei è stato coinvolto in un'indagine, attualmente è indagato. Come? Sappiamo che a suo carico c'è un'indagine in questo momento. Sì, ci manca. Un'indagine. E ha un difensore? Il difensore di Enzo Guarnera. Enzo Guarnera. C'è l'avvocato Amato presente è in sostituzione? No. E lo nominiamo d'ufficio come suo difensore per questo atto da compiere. Intende sottoporsi all'esame? Come avvocato d'ufficio? Dunque, oggi lei è stato portato qui per essere sottoposto a un esame che è stato chiesto dal pubblico ministero in questo processo, che è il processo cosiddetto Orsa Maggiore. Ne ha sentito parlare lei? Sì. Intende rispondere alle domande? Ma Enzo Guarnera non c'è l'avvocato. C'è l'avvocato Amato, Vabbè. che si occupa di imputati in posizione particolare. Intende rispondere alle domande, Pagano? Sì. Il pubblico ministero proceda.
Signor Pagano, lei ha fatto parte di qualche organizzazione? Come? Ha fatto parte di qualche organizzazione, di qualche gruppo malavitoso? Sì, l'organizzazione di Sebastiano Asciuto. Da quando, signor Pagano? Dell'88. Prima ha fatto parte di altre organizzazioni malavitose? Come? Prima ha fatto parte di altre organizzazioni o gruppi malavitosi? No, prima era assieme con Alfio Mango io. Prima? Non ho sentito. Prima era con Alfio Manga. Con Alfio Manca? Prima dell'88 lei era con Alfio Manca? Sì, sì. Ma il Manca aveva qualche gruppo, qualche organizzazione oppure operava così autonomamente? No, Alfio Mango operava così. Durante che è uscito di Colere operava così, diciamo, senza gruppo. Può dire alla Corte come ebbe ad entrare nell'organizzazione dello Sciuto? Come sono entrato io? Sì, come entrò? Perché l'ho detto a Fiumanga. A Fiumanga durante che era detenuto mi aveva detto dice, entrate in questo gruppo, poi quando esco io se ne parla. E questo discorso con Alfio Manca quando, in che anno fu fatto? Quando è uscito, diciamo. Però l'ha fatto in galera lui. L'ha mandato a dire dentro il carcere. Gliel'ha mandato a dire mentre era in carcere che lei doveva far parte del gruppo di Sciuto o ho compreso male? No, deve fare parte del gruppo di Sciuto. Dunque Alfio Manca era in galera? Sì. Alfio Manca era in galera. E in che anno le disse che lei doveva far parte del gruppo di Sciuto? Nel 1988. I rapporti fra l'Alfio Manca e lo Sciuto a quell'epoca com'erano? Erano pochissimi i rapporti, perché neanche si conoscevano. E allora Alfio Manca le mandò questo messaggio e lei cosa fece esattamente? Alfio Manca mi ha mandato questo messaggio quando Alfio Manca, diciamo, doveva mettere cosciuto anche. Però siccome poi Alfio Manca voleva tutto per sé. Parli un po' più lentamente e più forte, signor Pagano. Alfio Manca voleva tutto per sé. E invece poi aveva cambiato, si aveva messo col cappello, diciamo, con sapore del cappello. Aspetti, siamo ancora nell'88. Nell'88. Allora, nell'88 i rapporti quindi vi erano fra Manca e lo Sciuto, comunque vi erano stati? I rapporti erano pochissimi tra Sciuto e Manca. Sì, ma bastava, diciamo, un'indicazione del Manca per far parte di una organizzazione malavitosa, di un gruppo malavitoso? No, il Sciuto già era nel gruppo malavitoso. Sì, questo lo so, signor Pagano. Vorrei che lei chiarisse se bastava l'indicazione del Manca perché lei entrasse a far parte del gruppo di Sciuto, tenuto conto che i rapporti erano pochissimi, come ha detto. Signor Presidente, le chiedo scusa, c'è opposizione a questa domanda perché si chiede con la domanda all'imputato di reato connesso di fare una valutazione. Alla risposta alla domanda precedente ha già risposto, questa ulteriore precisazione fa sì che egli esprima un giudizio e quindi sotto questo profilo ci si oppone. Si ritiene la spiegazione, il chiarimento, si ritiene indispensabile, si rigetta l'opposizione, può rispondere. Può rispondere. Posso rispondere? Sì. Ma posso rispondere? Io non ho capito la frase. Pagano, dunque, io le ho chiesto questo. Lei nell'88 fa parte, come ha detto, del gruppo di Sciuto, in base a una indicazione che le diede il Manca. Le chiedevo, ma bastava questa parola del Manca per far parte di un gruppo malavitoso? Posto che i rapporti fra il Manca e lo Sciuto erano rapporti sporadici, comunque non erano rapporti continui, come ha detto. Con Sciuto neanche si conosceva a Fiumanga. Però basta che lo mandavo a dire a Fiumanga, diciamo, siccome noi altri erano da circa 15 anni, 16 anni che erano a Fiumanga, io vinci quello Gaetano. Senta una cosa, ma lei lo Sciuto Sebastiano lo conosceva? Certo. Da quanto tempo lo conosceva? Da un po' di tempo. Cioè cosa intende un po' di tempo? Da molto tempo, diciamo, da 10 anni così. E quindi, dopo l'indicazione del Manca, lei va dallo Sciuto e che cosa gli dice? Sono andato allo Sciuto io, suo fratello. Suo fratello chi?
Manca Giovanni e Vinciguerra Gaetano. E Vinciguerra Gaetano. Queste persone, il Manca Giovanni e il Vinciguerra, facevano parte di qualche organizzazione all'epoca? Vinciguerra faceva parte di nessuno, diciamo, di Alfio Manca stesso. Poi quando l'ho mandato a dire a Alfio Manca queste frasi... E quindi siete andati da chi esattamente? Sei lasciato a parlare con lui. E cosa gli avete detto? Ti mettono con lui, perché l'avevo mandato a dire a Alfio Manca. E Sciuto cosa vi rispose? Va bene. Sì. Quindi nell'88 lei viene inserito in questa organizzazione dello Sciuto. Che ruolo ha avuto in questa organizzazione, Pagano? Io? Sì. Di che si occupava? Diciamo un po' di tutti i ruoli. Cioè, se vuole essere un po' più chiaro? Estorsione, rapine anche, si lo conchittando. Lei omicidi ne ha fatti? Sì, ma io non ho fatto qualcuno senza ordine di Sciuto. In che epoca? Con l'ordine di Alfio Manca, però Sciuto lo sapevo. In che epoca? Nel 1992 mi sembra, 95. Sento una cosa, i rapporti fra il Manca e lo Sciuto successivamente come furono? Cioè dopo l'88? Come? I rapporti fra l'Alfio Manca e lo Sciuto Sebastiano successivamente all'88 come furono? E una volta, siccome Alfio Manca non voleva entrare da nessuna parte, voleva entrare da un getto raciti, e allora ci siamo andati a casa, io, Vinciguerra e Sciuto Sebastiano. Pagano può ripetere perché non l'ho sentita. Una volta, siccome Alfio Manca non voleva sentire niente, diciamo, non voleva stare parte del Sciuto, siamo andati a casa, io, Sciuto, Vinciguerra e basta. E ci ha fatto un po' di preda Sciuto. Ci ha fatto un po' di? Un po' di preda, diciamo. Ci ha detto deve stare con me, così, e qua, alla mia spalla. E che Alfio Manca era una persona anche che non era una persona apparita, diciamo. Che macchina aveva Alfio Manca? Alfio Manca aveva una macchina blindata dall'ultimo tempo, una Effetta blindata, scura. Perché camminava con la macchina blindata Alfio Manca? Lei lo sa? Lo ha mai saputo? Alfio Manca camminava con l'Effetta blindata perché aveva paura che lo uccidesse, paura di ammazzarlo, diciamo. Lei ha mai saputo dell'intenzione di qualcuno di uccidere Alfio Manca? Come? Lei ha mai saputo se qualcuno avesse avuto mai intenzione di uccidere Alfio Manca? No, non avevo intenzione, in primo tempo nessuno. In primo tempo non c'aveva nessuna intenzione di uccidere nessuno. In secondo tempo poi, quando Alfio Manca non è collato con nessuno, lo voleva tutto per sé, poi si è deciso di uccidere Alfio Manca. Chi aveva deciso di uccidere Alfio Manca? Ma diciamo un po' siamo stati tutti. E questo quando è avvenuto? A parte da me, da Vinciguerra, da Sciuto. E la ragione era perché l'Alfio Manca non voleva stare voleva stare da solo in buona sostanza? Che Alfio Manca voleva tutto per sé. Voleva tutto per sé. E lei sa se è ancora in vita Alfio Manca? Come? Lei sa se è vivo Alfio Manca? Alfio Manca è morto. È morto. In che anno è morto, se lo ricorda? Adesso il giorno di Natale, comunque, la sera di Natale. Di quale anno, Pagano? 93. Non ricordo bene comunque, ma la sera di Natale. Prima della volta in cui poi ha perso la vita, lei sa se sono stati organizzati attentati contro Alfio Manca? Sì, qualcuno. Qualcuno che me l'ha raccontato, Antonino Pagano. Antonino Pagano chi è? Antonino Pagano sarebbe sempre uno affibbiato a Sebastiano Sciuto. Che appartiene? A Sciuto anche. A Sciuto.
E perché, da chi fu organizzato questo attentato? Lo sa? Da chi era organizzato? Sì. Da tutti. E quando dice tutti, chi vuole dire? Sarebbe da Sciuto, da Vinci Guerra, da Pagano che sono io. E il Pagano? Da Turo Spanone, ma compare Palazzolo. Palazzolo chi? Salvatore. Ha qualche soprannome Palazzolo Salvatore? Spanone. Salvatore. Turo Spanone lo chiamano. Spinuni? Sì, sì. Turo il regista, diciamo, c'hanno due soprannomi. E chi materialmente doveva compiere questo attentato e con che modalità? Come? L'attentato che le persone che lei ha indicato avevano organizzato in danno di Alfio Manca, come doveva essere compiuto? Prima deve essere compiuto, che me l'aveva raccontato, diciamo che si aveva preso in carico Salvatore Palazzolo. E come doveva essere compiuto? Con una bomba a telecomando, con un esplosivo a telecomando. E cosa vuole dire se era preso l'incarico Salvatore Palazzolo? Che dicevo che a Fiomanca non era nessuno. Diceva, non è che un superuomo, facciamo una bomba a telecomando e subito lo facciamo finire. Il Palazzolo era in grado, cioè come aveva la possibilità di avere una bomba col telecomando il Palazzolo? Il Palazzolo è un esperto di fabbricato, no? Li fabbricava? Lei il Palazzolo Salvatore da quanto tempo lo conosce? Palazzolo Salvatore lo conosco dall'88, diciamo, 87-88. Sempre un po' più forte se riesce a parlare, signor Pagano, eh? Sì, dall'87-88. 87-88. 87-88. E quell'attentato in danno dell'Alfio Manca poi per quale motivo non fu portato a compimento o non riuscì? Poi si è finito tutto, diciamo, di un altro modo, perché si pensava che si poteva uccidere la moglie, la figlia, o la macchina. Aspetti, Pagano. Lei sta parlando, ha parlato di questo tentativo che doveva essere fatto con la bomba, col telecomando, per uccidere l'Alfio Manca. Ci siamo? Per quale motivo non fu portato a compimento questo attentato poi? Non fu portato a compimento perché si pensava che poi sopra la macchina non la poteva essere Alfio Manca, poteva essere anche sua moglie, perché la macchina la guidava anche la moglie di Alfio Manca, il fratello, la guidavano tutti questa affetto. E quindi per questo motivo non fu eseguito? Non fu eseguito. Come? Non ho sentito. Non fu eseguito. Per questa ragione, cioè per non uccidere persone che non c'entravano? Per non uccidere altre persone anche che non c'entravano. Lei successivamente all'88, comunque in quel periodo in cui si aveva l'intenzione di eliminare l'Alfio Manca, teneva rapporti con Alfio Manca? Certo, sempre continuamente. Perché io non volevo che si uccideva Alfio Manca. Ma l'aveva detto esplicitamente ai suoi compagni che non voleva che succedesse l'Alfio Manca? Lo sapeva Vinci Guerra solo. Lo sapeva Vinci Guerra solo? Che sarebbe mio nipote. E lei ha mai fatto qualcosa per cercare di evitare l'uccisione di Alfio Manca? Come? Ha mai fatto qualcosa per cercare di evitare l'eliminazione di Alfio Manca? Sì, una volta anche l'ho fatto arrestare quando era a Carcere Bronte. Una volta l'ha fatto arrestare? Quando era a Carcere Bronte Alfio Manca. Chi era al carcere a Bronte? Alfio Manca, era insieme alla libertà che era ingaggiato del signor Recite. Aveva un ingaggiato? Era ingaggiato del signor Recite di Giare. Aspetti che non ho compreso bene. Per farlo uscire da galera e poi lui era insieme alla libertà e arrivava a Bronte la sera. Pagano, deve ripetere parlando più lentamente, se no non riesco a capirla. In Manca l'avevo fatto ingaggiare io da un certo Recite di Sedoro, 2 punti di Giare. Sì. Ora praticamente in Manca la sera devo tornare a carcere e siccome in Manca non so perché aveva paura, perché pensava lui che lo dovevano uccidere, buttava sempre 2 pistole addosso.
stavo due pistole addosso perché avevo sempre paura Sì. che ci faceva una calata. E questa volta lei cosa fece? Lo fece ingaggiare per... Questa volta quando l'ho fatto uscire da galera, diciamo. L'ho fatto ingaggiare da regime. Era insieme a Libertà a Fiumanga. Era insieme a Libertà. Lei l'ha fatto ingaggiare per quale motivo? Per farlo uscire. Per farlo uscire. Io le avevo chiesto, lei ha mai fatto qualcosa per cercare di evitare l'eliminazione dell'Alfiomanca? Questo discorso come c'entra, questo episodio della Semilibertà? La Semilibertà come serve perché se l'ho fatto a Fiumanga 8 anni e mezzo di caccia. Ascolti, lei ha detto poc'anzi a una mia domanda che aveva fatto qualcosa per cercare di evitare l'eliminazione di Alfiomanca. E così ho compreso male io. A Fiumanga si aveva messo con un cappello, un Salvatore al cappello. Quando si è messo con Salvatore Cappello? Durante che era in caccia. Quindi in che anno siamo? Stava verso prima di uscire da caccia, diciamo. E quindi se magari può essere più preciso sull'anno. Rispetto all'88, è prima o dopo? Prima. Prima era in galera a Fiumanga. Alfiomanca fino a quando è stato in carcere? Fiumanga ha fatto circa quasi 9 anni di caccia, continuo. Cioè, quando è che uscì dal carcere? Nell'89, 90, 91, 92, se può? Verso l'89. Verso l'89 è uscito dal carcere. E già al carcere si era messo con cappello? Sì. Lei come l'ha saputo questo? Io l'ho raccontato a Fiumanga. A me Vinci Guerra, il suo fratello Giovanni Manga. Il fratello di Giovanni Manca. Il fratello di Alfio Manca, Giovanni Manca. Di Alfio Manca, Giovanni. È vivo o morto? Il fratello? Sì. Giovanni è vivo. C'ha altri fratelli o aveva altri fratelli? Un altro ancora. C'è anche Salvatore Usadugnolo che è il suo fratello magari. E di cognome come fa? Manca magari. Ah, aveva, che lei sappia, fratellastri l'Alfio Manca? Fratellastri si chiamava Mario Unano, diciamo, Grasso. Il cognome com'è? Grasso Mario. Grasso Mario. Che è morto magari. È morto come? È morto come? Ma non lo so, ci hanno sparato verso la Guardia Manca. Le avevo chiesto poc'anzi se lei aveva preso parte a omicidi. Se lei ha preso parte a omicidi, se lei ha fatto omicidi, qual è stata la sua risposta? Non ho capito. Lei ha fatto omicidi, Pagano? Io ero sempre quello che una buona parte che l'andavo a prendere, diciamo. Quando c'era qualche omicidio lo andavo a prendere sempre io. Cioè andava a prendere, che faceva da staffetta? Cosa faceva? Asciutto no però, da staffetta. Da staffetta. Asciutto no, ma mai. Asciutto no. E ricorda i nomi delle vittime in cui, per le quali lei ha avuto questo ruolo? Il nome delle vittime sono... Cioè, lei a quali omicidi ha preso parte, Pagano? Ho preso parte a quello di padre di Nino Lazio, diciamo. Di? Di Nino Lazio, però non ricordo il nome. Nino Lazio? Sì, suo padre. Questo era un coppiante, diciamo, faceva coppie, cose. E questo omicidio... Presidente, le chiedo scusa, io non riesco a sentire assolutamente nulla. Forse la Corte intende perché di fronte... Occorre che sentiamo tutti, signor Pagano. Mi dica. Così occorre che sentiamo tutti. Sì, vabbè. Cerchi di scandire meglio il suo discorso. Signor Pagano, di renderlo più comprensibile. Ripetiamo allora quello che ha detto poc'anzi. L'omicidio di Nino Lazio... Il suo padre. Del padre. Del padre. Del padre. Questo omicidio... Per quale motivo fu fatto? Perché lui era un coppiante, diciamo.
Perché era? Era un coppiante, aveva fatto delle coppiette, cose, faceva delle violenze canali. Mi pare che non si è capito. Signor Pagano, se può ripetere... Faceva violenze canali, ha fatto... Parliamo. Sì. Vabbè. E poi quale altro omicidio? Se ve ne so. L'altro omicidio sarebbe quello di Sapienza, Giuseppe Sapienza. Casciuto non c'entra proprio quello. Sciuto non c'entra. Sciuto non c'entra niente in questa storia. Però lo sapeva. Arena Mario lo conosce? Arena Mario? Sì. Quando l'ha conosciuto? Arena Mario sarebbe donna bene, no? Arena Mario. Ah, Mario Testenaio volevo dire, ho capito. Aspetti, non ho sentito. Testenaio, Mario Testenaio. Lo conosco, sì. Lo può ripetere perché non l'ho capito? Lo conosco. Sì, ma non ho capito il soprannome che lei ha detto. Mario Testenaio? Ci dicono? Mario Cristiano ha detto? Testenaio. Ci dicono Mario Testenaio. È incomprensibile. E Arena Mario, questa persona che lei ha menzionato con quel soprannome, lo può descrivere fisicamente? Com'è fisicamente? È biondo, biondino diciamo, biondascio. Che altezza c'ha? La mia è un pochettino più alta di me. Lei quanto è alto? Come? Quanto è alto lei? 1,71 m. E che età c'ha? 207 anni. Quanto? 107-108 anni. E questa persona lei quando l'avrebbe conosciuta? Questo lo conosco da molto tempo io. E fa parte di qualche organizzazione? Se l'organizzazione Sciuto. Come sa lei che fa parte dell'organizzazione di Sciuto? Perché me l'ha raccontato anche lui. Lei ha fatto reati con questa persona? No. Nessun reale, però se la mandava sempre per motivo dei soldi. No, ancora no. Col soprannome lo chiamava. Tutte cose più. Silenzio. Se volesse invitare Presidente gli imputati. Li abbiamo già invitati. La prossima è l'espulsione. Il prossimo invito. Signor Pagano, lei ha parlato di un altro Pagano poc'anzi, Pagano Antonino ha detto. Pagano Antonino, sì. Pagano Antonino. Il Pagano Antonino quando l'ha conosciuto? Il Pagano Antonino l'ho conosciuto che una volta ci ha fatto una casa e mio nipote vince guerra. Ha costruito? No, faceva il portore, ci ha tingiuto una casa. Non ho capito, signor Ci ha Pagano. tingiuto una casa, una stanza. L'ha dipinta? L'ha dipinta, esatto. E il Pagano Antonino fa parte di qualche organizzazione? Sì, l'organizzazione Asciuto magari. Da quando? Del 93 mi sembra, 92-93. 92-93. Lei quando l'ha conosciuto il Pagano? Io lo conoscevo da prima a Pagano Antonino. Da prima cosa vuol dire?
Lo conoscevo che era un tipo che si faceva un po' di eroina, un po' di questa roba qua. Da quanto tempo lo conosce il Pagano? Da circa 10 anni. Da circa 10 anni. Quindi siamo nel 96 e andiamo nell'86. Lei ha fatto parte dell'organizzazione di Sciuto, ha detto dall'88. Quindi il Pagano ha fatto parte, entrò successivamente in questa organizzazione. Non ho capito bene. Lei è entrato a far parte dell'organizzazione di Sciuto nell'88, ha detto, è così? 88. Quindi il Pagano Antonino vi entrò dopo? Dopo, esatto. Dopo quanto tempo, ho detto? Dopo un paio di anni. Scusi, lei poc'anzi ha detto... Signor Presidente, mi scusi, c'è opposizione perché ha già risposto, fa parte dell'organizzazione di Sciuto e ha dato anche delle date. Poi lei ha detto anche successivamente, allora prima ne faceva parte lei e poi lui ha risposto anche, adesso si ripropone nuovamente la domanda, ritengo che divenga suggestiva, quindi si fa opposizione. Posso dire che l'ha detto già la data? Sì, soltanto il Ministero adesso... comunque non l'ha domanda in maniera diretta. Lei poc'anzi ha detto che il Pagano Antonino ha fatto parte dell'organizzazione nel 92-93 e adesso ha invece detto che dopo un paio di anni rispetto al suo ingresso all'organizzazione è entrato anche il Pagano, quindi andremmo dall'88 al 90 con un paio d'anni e lei però poc'anzi ha menzionato il 92-93. Vabbè, 90, 91, 92... No, signor Pagano, lei se non lo ricorda dica non lo ricordo, se no si sforzi di essere più preciso. Non è che posso dare tutto l'anno perfetto. Allora io le chiedo, rispetto al suo ingresso nell'organizzazione, il Pagano Antonino dopo quanto tempo vi entrò? Dopo un paio di anni, diciamo, dopo 2 o 3 anni così. Dopo 2 o 3 anni. Lei sa come ebbe ad entrare il Pagano Antonino nell'organizzazione? Il Pagano Antonino sempre diceva io non c'ho soldi, non c'ho qua, non c'ho là, se mi poteva fare entrare, lo diceva a me e Vinci Guerra. Se mi poteva fare entrare in questa organizzazione, diciamo. Ce lo chiese a lei a Vinci Guerra? Esatto. E voi cosa avete fatto? E noi altri abbiamo parlato con Sciuto. Con Sciuto. E Sciuto cosa vi disse? Se per sta bene a voi, fate. E il Pagano Antonino, quando entrò a far parte dell'organizzazione, di che cosa si occupava? Io ho capito costruzione, da bruciare qualche magazzino, qualche cosa del genere. Lei ha menzionato... Lei ha mai commesso reati con il Pagano Antonino? No, una volta ne dobbiamo compiere uno. Una volta? Dobbiamo compiere un reato, diciamo. Dovete compiere un reato? Lo dobbiamo fare, sì. E quale reato era che dovete compiere? Era il reato quello di uccidere Leonardo Campo, di Giare. Poi io non sono fatto in tempo. Perché non l'ha fatto in tempo? Chi io? Innanzitutto, voi avete ricevuto incarico da qualcuno per uccidere questa persona? Ci mancherebbe. Da chi? Da Sciuto. Da Sciuto. E la ragione per la quale doveva essere ucciso questa persona? Era per prendere il Giare, diciamo. Per prendere? Per prendere il paese di Giare. Per prendere il paese di Giare. Io credo così, poi... Lei crede oppure gliel'ha comunicato qualcuno? Penso che era così la storia. Cioè, io... è una sua considerazione. Lei il Leonardo Campo lo conosceva? Sì. Da molto tempo. E il Leonardo Campo faceva parte, che lei sappia, di qualche organizzazione? Leonardo Campo faceva parte dei Mussi di Figurini. Dei Mussi di Figurini. E poi per quale ragione lei non prese parte, comunque non prese parte a questo tentativo di eliminazione del Leonardo Campo? Poi un po' di tempo, diciamo, un giorno io non c'era, e questo giorno che io non c'era l'hanno preso in piazza, dove c'è il bar centrale,
Dove? In quale paese? A Giare, lo semaforo preciso. E l'ha preso lui. Lui chi? Diciamo Turo Spinone. Chi è Turi Spinoni? Palazzolo, ma compare. Antonio Pagano, che guidava la macchina di Vinci Guerra. E Vinci Guerra che ci ha sparato. E io l'ho saputo dopo circa 11 minuti così. E quindi quello era lo stesso giorno, comunque in quel momento lei doveva prendere parte a questo attentato? Sì, perché chi era che ci trovava prima lo faceva da noi altri. Diciamo. E lei appunto da chi l'ha saputo dopo 10 minuti? L'ho saputo da Vinci Guerra e da Palazzolo. Sì. Quindi le persone... Il palazzolo, il nome del palazzolo qual è? L'elettricista. Ascolti, Sabatolo l'elettricista. lei però ha menzionato Spinone magari. Spinuni, cioè sono più i soprannomi di questa persona? Ci dicono Spinone e Sabatolo l'elettricista. E Salvatore l'elettricista. Allora le persone che hanno preso parte a questo attentato sono il Palazzolo, il Pagano e il Vinciguerra, ha detto? Il Vinciguerra. Signor Presidente, scusi, c'è opposizione, si continua ad indagare su un omicidio che non è contestato, abbiamo saputo un po' le modalità, tutto, ma adesso si scava, penso, eccessivamente. Dopo le causali ritengo che non si possa più andare avanti, quindi formulo opposizione. In che occasione quindi gliel'hanno comunicato il Vinciguerra e il Palazzolo? Opposizione, ha già risposto. No, non ha risposto. Si ha detto 10 minuti dopo, in ogni caso c'è un'opposizione accolta, quindi ritengo che andare oltre sia vanificare la decisione della Corte. Se ritiene che la Corte così basta, io non proseguo su questo argomento. Io cercavo di capire il grado di conoscenza che il Pagano Sebastiano aveva di questa vicenda. Comunque se la Corte ritiene, io cambio argomento. Possiamo passare ad altro, sì. Possiamo passare ad altro. E quindi questo è il reato che lei doveva commettere insieme al Pagano Antonino? No, questo è l'incarico che devo prendere io, Vinciguerra e Palazzolo. Questo incarico. Questo incarico. Lei con il Pagano Antonino quindi non ha fatto nessun altro reato? No. No. Palazzolo ha riferito di questa vicenda. Lei ha commesso mai altri reati con il Palazzolo? No, qualche volta rubavamo qualche moto per fare qualche calata. Per fare qualche? Qualche calata. Diciamo. Qualche calata. Calata che vuol dire? Ammazzare qualcuno. Senta, lei ha mai sentito parlare nell'ambito del vostro gruppo di Pippo Baudo? Sì, una volta me l'ha raccontato Antonino Pagano che dovevo fare un favore a Catania, che ce l'avevo detto asciutto. Il favore a Catania cosa vuol dire? Un favore, diciamo, da buciarci alla Villa Baudo. Questo me l'ha raccontato tutto Antonino Pagano. Antonino Pagano. Gliel'ha raccontato prima. Lei sa se poi questo favore è stato fatto all'organizzazione? Poi fu fatto però Palazzolo non me l'ha detto mai che è stato lui. In che senso Palazzolo non gliel'ha detto mai che era stato lui? Che ha bruciato la Villa Pippo Baudo. E quindi l'ha preso dal Pagano questo discorso lei? Tutto da Pagano. Pagano mi ha detto anche che poi se... Ma lei l'ha preso prima o dopo l'attentato? Prima e dopo. Che vuol dire prima e dopo, signor? L'ho preso prima e dopo da Pagano. Cioè, Pagano. Se può chiarire. Prima che cosa le disse il Pagano? Prima disse se doveva fare un favore a Catania. Ma le specificò che tipo di favore fosse? No, me la specificavo dopo, quando è stata bruciata la villa. Quando gli hanno bruciato la villa? Sempre Pagano Antonino. Pagano Antonino. Però Palazzolo non me l'ha detto mai, diciamo, questo è lui. Ma lei gliel'ha chiesto al Palazzolo
Oppure il Palazzolo aveva un rapporto di confidenza con lei e quindi glielo doveva dire in qualche modo? Comunque Palazzolo prima le raccontava tutto, poi dopo in un secondo tempo non raccontava più niente perché era passato un altro tipo di uomo, diciamo. In che senso? Cioè prima c'era un rapporto di confidenza e dopo prima no? C'era pure il rapporto che anche mio compare Palazzolo, che mi ha cresimato mio figlio. Palazzolo è suo compare perché ha cresimato suo figlio, come si chiama? Mio figlio Giuseppe. Giuseppe. E come mai dopo non ci fu questo rapporto più di confidenza? Capitò qualche incidente o vi è qualche ragione particolare per la quale il Palazzolo non si confidava più con lei? Non si confidava più con me perché Palazzolo si teneva più che era un soprauomo, diciamo. Si riteneva un superuomo? Si teneva che era un soprauomo. Quando... Un uomo importante. Un uomo importante. Lei sa quando il Palazzolo entrò a far parte dell'organizzazione? Quando faceva parte? Cioè quando entrò nell'organizzazione? Prima da me, prima. Prima rispetto a lei? Sì, sì. Quando ancora facevano cassaforte, tagliavano sbarre, tutte queste cose qua. E si preparava il lavoro per fare i rapine, tutte queste cose. Lei sa quali fossero i rapporti fra lo Sciuto e il Palazzolo? I rapporti intimi non lo so, non le posso dire, però so che Palazzolo, quando si faceva qualche cosa di importante, aveva una casa o stazzo fattata e un signor Sciuto lo faceva dormire di lato. Il signor Sciuto? Si faceva la là, diciamo. Cosa ha detto? Aspetti, può ripetere, io chiedo scusa. Si faceva l'abbe nella casa di coso, di Palazzolo. Dunque aveva una casa a Stazzo? Sì, sì. Questo l'aveva il Palazzolo? Affattata, sì, una casa in Il Palazzolo aveva una casa affittata a Stazzo. E lo Sciuto che ci faceva lì? Non lo so, Palazzolo una volta mi ha detto, dice, tu a casa mia non puoi venire, perché qua di là, ci ha detto perché? Dice perché c'ho una persona, però non mi ha detto chi aveva. Poi Antonino mi ha detto che aveva Sciuto. Sciuto, perché Sciuto in quel periodo che cosa faceva? Per quale motivo era lì? Sciuto? Cioè per quale motivo non si doveva sapere che Sciuto era a casa di Palazzolo? Vabbè, perché c'era, se ho ucciso qualcuno, diciamo. Quando c'era qualche omicidio, qualche cosa, non si doveva sapere. Senta, lei ha conosciuto, ho sentito parlare di Ercolano Sebastiano? Sì, ho sentito parlare. Perché nell'83-84, non so se era lui o se era suo fratello Pippo, era sull'associazione mafiosa con me a Messina. A Messina? Sì. E che associazione mafiosa era? Un'associazione mafiosa. E un processo avete avuto a Messina? No, il processo non ce n'è stato perché lui è uscito l'endomani. Perché lui è uscito? All'interrogatorio, diciamo, dopo 2 o 3 giorni. Dopo 2 o 3 giorni. Mentre lei ha avuto processo? Mentre io ho fatto 6-7 mesi così. Lei cosa ha fatto? Ho fatto 6-7 mesi. 6-7 mesi. Senta, lei ha menzionato Catania. Però non lo ricordo in faccia ora adesso, perché io dell'84 che non lo vedo. L'ho visto 2 coppe solo a Catania, a Messina. Senta, per quel processo lei è stato assolto o condannato? No, in quel processo io sono stato assolto in un settore, tutti siamo stati usciti. Prosciolti. In un settore. Senta, lei ha menzionato Catania, per fare un favore a Catania. Cosa intende dire per Catania? Come? Cosa intende dire per Catania? Come cosa intendo dire? No? Cioè, lei ha detto che il Pagano Antonino le avrebbe riferito che la vicenda Baudo era per fare un favore a Catania, ricorda? Per bruciare la villa, diciamo. Sì, sì, ricorda che ha detto però che dovevamo fare un favore a Catania. Tutto questo me l'ha raccontato Pagano Antonino? Sì. Questo, quando lei dice un favore a Catania, con Catania che cosa intende? Deve fare qualche cosa importante. Sarebbe da fare qualche cosa importante, di bruciare qualche cosa importante, di fare qualche vicino. Sì, non ci siamo, forse non sono stato chiaro nella domanda.
Lei ha detto che bisognava fare un favore a Catania. Sì. Catania che cosa vuol dire con questa sua espressione? Signor Presidente, le chiedo scusa, c'è opposizione alla domanda. C'è opposizione alla domanda, l'imputato ha già risposto, la reiteratezza diventa a carattere di suggestività. Se il pubblico ministero non ha ritenuto la prima risposta esauriente, non c'è nulla da fare. Presidente, Quindi, posso inserirmi? Ha più volte l'imputato risposto a questa domanda. La pigliamo la risposta per quella che è e poi le valutazioni le faremo successivamente. In realtà, Presidente, è la premessa del pubblico ministero che non è esatta, perché dice lei ha riferito il teste ha riferito una frase così come gli è stata detta, quindi non è lui che deve intendere Catania, lui dice mi è stato detto che dovevamo fare un favore a Catania, non è lui che dice dovevamo fare un favore a Catania, quindi la premessa della domanda è sicuramente diversa e diventa suggestiva. Se il pubblico ministero la vuole fare in forma diversa sarà libero di farlo, però non è più modificabile e il chiarimento si ritiene necessario, quindi può rifare la domanda. E sì. Magari però ripetendo un fatto storicamente esatto, Presidente, perché lui ha detto un'altra cosa, il teste, chiamiamolo così. Come ritiene? La ringrazio per la precisazione. Prego, dottore Marino. Senta, lei ha conosciuto, ha detto Ercolano Sebastiano, no? L'ho conosciuto per la vicenda di Messina. L'ho conosciuto a Messina in quella vicenda, diciamo. Ercolano Sebastiano sa se sia mai appartenuto a qualche organizzazione malavitosa? L'organizzazione mafiosa era, diciamo, quella, diciamo, sempre di Teatro Ercolano assieme a Santa Paola, perché io Santa Paola, guardia Ercolano non l'ho mai conosciuto. Dunque, l'organizzazione era quella di Santa Paola ed Aldo Ercolano, ha detto? Sì, io non l'ho mai conosciuto, però. L'ho conosciuto soltanto in televisione, perché non ho avuto mai il piacere di conoscere. Ardo e Snitto Santa Paola, non l'ho mai conosciuto io. Senta, signor Pagano, mi dica. E lei sa se vi fossero rapporti fra lo Sciuto Sebastiano e qualcuno degli Ercolano Sebastiano, Ercolano Aldo o il Santa Paola? Ma lui Presidente, scusi, posso? Sì. Se lui scendeva a Catania era aspetti. Presidente, a questo punto, visto che il pubblico ministero entra in un tema che mi riguarda direttamente, io faccio osservare che credo che il Pagano sia stato ammesso ad essere esaminato nella fase nella quale il mio assistito non era presente in questo dibattimento. Ieri sera la Presidenza ha chiarito alcuni termini di questa questione. Io vorrei dire però che il giudizio, io mi rifacevo all'ordinanza ammissiva dell'esame del signor Pagano, che deve essere fatta con una valutazione ex ante, perché non può essere fatta una valutazione ex post, perché al momento in cui la Corte ammette non potrà mai dire se il Santa Paola sarà chiamato o meno in causa dal Pagano stesso nella specie. Ora, a questo punto, io come vi dovrei considerare, Presidente, visto che noi non abbiamo partecipato... Se vogliamo chiarire immediatamente il punto, prego. Avvocato, per questione di economia, se lo vogliamo chiarire immediatamente lo possiamo anche chiarire. Come ritiene lei? No, Presidente, come lo ritengo io. Io ho preso atto di una decisione, credo che sia questo, la possiamo chiamare così, sulla mia eccezione di ieri sera di questa Corte, la quale Corte ha detto, guardi Avvocato, che poi se lei chiarirà successivamente quali sono i punti per i quali, ecco, io faccio osservare adesso, perché ieri sera ho ripensato a questa vicenda, ci ho pensato stamattina, che non posso condividere la valutazione della Corte in quanto il giudizio che è insito nell'ammissione dell'esame di un test è un giudizio ex ante, non può essere un giudizio ex post. Quindi il fatto che poi successivamente venga chiamato a intervenire su cose che lui ha già detto,
in conseguenza di una ordinanza ammissiva sulla quale io non ho potuto fare le mie osservazioni, credo che non sia esatto. Questo vale per il passato. Ora qui abbiamo il signor Pagano. Perfetto. E poi vorrei sapere... C'è una domanda che presuppone una richiesta di ammissione. Lei è qua, io può credo fare le sue osservazioni allora, Presidente, possiamo sciogliere immediatamente questo Io mi nodo oppongo a che venga esaminato il tema relativo a Santa Paola Benedetto personalmente, in quanto, per i motivi che ho già illustrato ieri. Se vuole li riillustro, perché ritengo che l'ordinanza ammissiva dell'esame di questo collaborante non sia efficace nei confronti di Santa Paola Benedetto. Sì, no. Ora io sto ribadendo, Santa Paola Benedetto da ieri pomeriggio è presente nel processo. La richiesta del pubblico ministero è presupposta rispetto alla specifica domanda o è presupposta dalla specifica domanda che ha posto ora il pubblico ministero. Quindi lei può fare le sue osservazioni in generale sulla ammissibilità dell'esame dell'imputato connesso con riferimento alla posizione del suo assistito, e la Corte può sciogliere immediatamente il nodo. Infatti, Presidente, io dico che mi oppongo a questa domanda perché ritengo che l'ordinanza ammissiva dell'esame di Pagano non sia efficace nei confronti di Santa Paola. È la sua Questa è la sua mia posizione. La Corte ritiene che l'imputato di reato connesso può essere sentito oggi con riferimento a tutti gli imputati e non solo al suo, che fanno parte del processo oggi, e quindi si rigetta l'opposizione e procediamo oltre. Rifacciamo la domanda. Signor Pagano, lei stava rispondendo quando andava a Catania, ho sentito soltanto queste sue parole. Sì. Si ricorda la domanda che io le avevo fatto? Se vi fossero rapporti con Ercolano Sebastiano, Ercolano Aldo, Santa Paola e lo Sciuto? Io Ercolano, Aldo Ercolano non lo conosco per televisione, diciamo, per sapere dire così. Però quello che andava a Catania era Sebastiano Sciuto, 4 settimane, 2 volte. Ma cosa ci andava a fare a Catania Sebastiano Sciuto? A parlare con lui, credo. No? Con lui chi? Guarda. Con? Con Aldo Ercolano. Con Aldo Ercolano. Ma questo gliel'ha detto qualcuno? No, lo diceva lui. Lo diceva lui chi? Sciuto. Ma perché doveva andarci, ecco, di che cosa parlavano, lei lo sa? Gli ha detto mai quali erano... No, questo non me l'ha detto mai. E perché ci doveva andare 2 volte alla settimana? Non lo so. Per essere informato, una cosa del genere, non lo so. Direi una cosa che non fosse vera. Senta, ma lei a Catania ci è mai andato? No. No. Lo Sciuto con chi ci andava a Catania? Ci andava sempre da solo, poi non lo so chi si portava lui. Senta, lei Scuto Rosario l'ha conosciuto? Scuto? Rosario. Scuto Rosario sarebbe un collaborante? Lei risponda. Se lei conosce una persona con quel nome o ha conosciuto una persona con quel nome. Lo conosco. E chi è questa persona? Scuto Rosario? Sì. Fa parte di qualche organizzazione o ha fatto parte di qualche organizzazione? Ma non so se è un collaborante, non lo so. Lei risponda se lei conosce una persona che porta quel nome e cognome. Non si preoccupi se è collaborante o non collaborante. Scudo Rosario sarebbe Puccio, che è un'altra persona che... Questo Puccio lei lo conosce? Certo che lo conosco. Lei sa se fa parte o ha fatto parte di qualche organizzazione? Della nostra organizzazione stessa. Quando l'ha conosciuto il Puccio lei? A Puccio lo conosco da molto tempo io. Scudo lo conosco da molto tempo. Quando lei entrò a far parte dell'organizzazione, cioè nell'88, il Puccio sa se vi faceva parte già o se vi è entrato successivamente? Come? Quando lei è entrato nell'organizzazione nell'88 ha detto
Sì. Lo scudo vi faceva parte dell'organizzazione o vi è entrato successivamente? No, faceva parte. Vi faceva parte. Ha fatto parte prima da me, prima assai. Senta, lei ha conosciuto un certo Quattrocchi Alfredo? Sì. Sa se il Quattrocchi Alfredo faccia o meno parte di qualche organizzazione? Quattrocchi Alfredo non fa parte di nessuna organizzazione, che io sappia. Che io sappia. Però andava sempre a Catania per suo fratello a cercare dei soldi, non lo so. In che senso andava a Catania con suo fratello a cercare dei soldi? Per Quattrocchi Affio, diciamo. Ci andava sempre lui, si pigliava tutti in giro lui, tutte queste possibilità lui. Aspetti che non ho sentito. Si pigliava tutte le cose lui, diciamo, Quattrocchi, il fratello di Quattrocchi Affio. Il fratello di Quattrocchi Alfio come si chiama? Antonino. Lei sa se il Quattrocchi Alfio ha altri fratelli? Un altro ce n'ha, però non so il nome. Lei lo conosce quest'altro? Sì, ma non fa parte da nessuno, è biondino ma non fa parte da nessuno. Questo. Io un ragazzo biondino, ma però non fa parte da nessuno. Non fa parte di nessuno. E mentre il Quattrocchi Alfio ha detto con il fratello Antonino andavano a Catania a fare che cosa? Ma ci andava il fratello di Alfio Quattrocchi. Il fratello di Alfio. Ma ci andava per i fatti suoi, per le sue iniziative? Per i fatti suoi. Per i fatti suoi. Sempre a Picanello, mi diceva lui. Sempre? A Picanello andava. A Picanello? Picanello. E lei sa se andasse a trovare qualcheduno a Picanello? Ma lui si diceva che si incontrava con Carlo Campanello. Con Carlo Campanello. Si diceva lui. Perché io a Carlo neanche lo conosco. E il motivo per cui si incontrava con Carlo Campanella gliel'ha mai comunicato? Ma no, lui non me lo comunicava mai niente, diciamo, di queste cose del genere. Ma credo che sia sempre per soldi, mi diceva lui. Sempre per soldi? Per suo fratello. Per suo fratello? Per l'avvocato, per la famiglia, diciamo, non lo so, una cosa del genere. Lei ha riferito della vicenda relativa a Baudo e delle confidenze che le fece il pagano Antonino, ricorda? Come? Ricorda quello che ha detto, quello che le disse pagano Antonino sulla vicenda Baudo? Sì, che se doveva fare un favore a Catania. Sì. Le disse qualcosa circa il modo con cui era stato fatto poi quell'attentato? No, dopo l'attentato lui mi ha detto, diciamo, quello favore si è fatto, ora sono un altro uomo di qua di là, sempre Antonino Pagano. Pagano, ripeta più lentamente quello che ha detto. Dopo il favore, dopo che si è bruciata questa villa, diciamo. Sì. Pagano Antonino mi ha detto, diceva sono diventato un altro uomo di qua di là, dice, non mi dovete disturbare più, a me vince guerra. Ma per quale motivo? Perché lui prima era sempre con noi, non lavava le macchine, le cose. Ma le disse chi materialmente aveva fatto questo? Come? Le disse chi materialmente aveva preso parte a questa? No, questo non me l'ha detto. Lei ha menzionato però poc'anzi il Palazzolo e il Pagano. Il Palazzolo è un esperto in esplosivi, diciamo. Come? Il Palazzolo è un esperto di fare queste cose. Ascolti, ma il Palazzolo... Non me l'ha detto mai. Non gliel'ha detto mai. Ma il Pagano gli ha detto se c'era o meno il Palazzolo? C'è opposizione, ha già Scusate, ha risposto poc'anzi no, alla domanda. Mi scusi, io ritengo che la domanda sia suggestiva, ha già risposto prima, gli è stato chiesto se materialmente gli disse se partecipava qualcuno, ha detto no e ritengo quindi che riproporre la domanda in questi termini o anche in altri se si segue questa sequenza sia altamente suggestiva. Può rispondere. È silenzio. Signor Pagano. Può rispondere. Come? Può rispondere. Che cosa le disse esattamente della vicenda Baudo il Pagano?
Esattamente. E cerchi di parlare quanto più chiaro possibile, perché veda, questi incidenti succedono per il fatto che non si capisce bene quello che dice. Lei si parla addosso, cerchi di parlare in italiano lentamente e correttamente, che ne è capace, ne sono sicuro. Dottore, l'italiano che posso parlare? Piano, piano, lentamente. Antonino, Pagano Antonino. Parli nel microfono. Pagano Antonino, dopo il fattore di questa villa, gli ha detto ora sono diventato un acciuomo, a me non mi deve... Non ho sentito niente, ora sono diventato un acciuomo. A me non mi dovete cercare più di qua, di là, perché prima non si voleva anche in macchina noi acciuomi. Perché? Prima no, magari in macchina, diciamo. Che prima gli lavava le macchine? A me vince guerra, perché ce l'avamo qualche 50 lire, questo Pagano Antonino. Il Pagano Antonino, mi sta ascoltando Pagano? Sì, lo sto ascoltando. Il Pagano Antonino le disse chi aveva preso parte a questo attentato alla Villa Baudo? Lui parlava sempre, diciamo, da lui, Palazzolo e Sara Cartabollata. E Cartabollata chi è? Cartabollata chi è? Pane Bianco Rosario. Pane Bianco Rosario. Camminavamo sempre insieme più, diciamo. Signor Pagano, mi scusi, lei ha fatto riferimento ad un processo o comunque ad una indagine nel 1983 in cui lei è stato imputato, indagato assieme a uno degli Ercolano, e ha fatto riferimento al fatto che l'imputazione riguardava un'associazione, è così? Sì. Ecco, lei ricorda quali erano gli altri imputati di questo processo? Ma gli altri imputati erano tanti, erano circa 99 mi sembra. Tosto di più, ma tutti imputati che non c'entravano niente. Ma altri, lei dice che è stato assolto, prosciolto? C'era, diciamo, danno imputato, c'era Saro Tobetto, diciamo, detto, a Fiumanga. Comunque erano tanti, non lo ricordo. Non lo ricorda, ma lei dice che è stato prosciolto in istruttoria, gli altri tutti prosciolti in istruttoria. Cioè nessuno è stato rinviato a giudizio? Nessuno. Ma in quel processo poi non esisteva asciutto, Ed era dinanzi all'autorità giudiziaria di Messina? No, a me mi erano portato a Messina, però l'hanno fatto i carabinieri di Acireale. L'hanno fatto i carabinieri di Acireale hanno fatto questo blitz, diciamo. Ecco, ma dico, lei da quale giudice, cioè come Il giudice Caddaci. Ecco, io volevo sapere l'ufficio, quindi Catania è stato. L'ufficio da Catania? Dico, l'ufficio giudiziario è stato Catania. Catania, sempre Catania. Io ero a Messina perché ero detenuto per altro reato. Quindi, appunto, lei quando fa riferimento a Messina è soltanto perché era detenuto a Messina? Per altro reato, sì, avevo un anno che ero dentro. Lei ha mai sentito parlare della Super S? Di cosa? Supermercato Super S? No. Non ho sentito parlare che quello da Catania che è preso a fuoco di qua, ma non so però chi sarebbe i mandanti, non so niente. Non posso rispondere. Questo gruppo di Acireale si è occupato di rapine? Sì. Lei ne ricorda qualcuna? Qualcuna l'ho fatto, diciamo, io, Nardo Preuti, Palazzolo, Vinciguerra.
Ed erano rapine ai danni di che cosa? Di chi? Le banche. Delle? Le banche. Banche. Una sola però ho fatto io. Rapine a camion ne avete fatto? No. Rapine a camion mai. Non ci sono altre domande? Controesame. Signor Presidente, se magari o concede 10 minuti per non cominciare subito oppure dopo la pausa, io avrei necessità almeno di avere 10 minuti per colloquiare con l'imputato e concordare il controesame. Poi gli altri interventi chi è che le deve fare? Cioè riservando alla ripresa soltanto per l'avvocato Pavone. Signor Presidente, scusi, io... Domanda devo fare, Presidente. Sì. Possiamo procedere immediatamente? Sì, per la domanda. Avanti, avvocato Cattaneo. Sì. Quando sarebbe stato l'attentato alla Villa Baudo, signor Pagano? La Villa Baudo è stata verso il 91-92. Io le contesto però che lei, sentito dal pubblico ministero l'11 luglio del 96, a pagina 10 ha detto la domanda dice in che anno è avvenuto, se lo ricorda più o meno, lei dice nel 94-95, no. aspetti, però non c'entra lei, nel 94-95, ne avevo 96 e lei ridice nel 94. Ha ricordato meglio adesso oppure ricordava bene allora, signor Pagano? Io ricordavo bene come adesso bene allora. Lei oggi ha detto 92-91, io le sto contestando che lei, sentito dal pubblico ministero, peraltro pochi giorni fa, giorno 11 luglio, ha detto alla prima domanda del pubblico ministero sull'epoca nel 94-95, ne avevo 96 nel 94. Dico, ricorda bene oggi che dire 91-92 o ricordava bene pochi giorni fa quando ha detto 94-95? Ma su quale senso, avvocato, scusa? Signor Pagano, lei dice sostanzialmente sulle date, ha dato due date diverse. Oggi sta dicendo 91-92. Qualche giorno fa, sentito dal pubblico ministero, ha detto 94-95. Qual è... Per fatto la villa? Ho fatto la villa. La villa è stata verso il 93-94. Non ho altre domande, Presidente. Comunque io ero fuori, però. Consente una domanda, signor Presidente, l'avvocato Giuffrida. Sì, signor Pagano, mi dica una cosa. Lei conosciuto, vi vedevate spesso, vi incontravate, non lo so, che rapporti avevate? Più rapporto aveva mio nipote Vince Guerra. Ma lei aveva occasione di stare conosciuto, di vederlo, di incontrarsi? Sì, lo incontrava una volta al giorno, una volta alla settimana, che ne so, insomma, stavate assieme, non lo so. Insieme non è che insieme non ci stavamo quasi mai, però diciamo che insieme non ci potevamo stare, perché io ero un grosso pregiudicato, lui era quello che era e non potevamo stare insieme, però io ho un buon rapporto. Presidente, mi scusi, non sto sentendo proprio niente, mi consente. Neanche io. Quello che diceva per favore, parli più forte, signor Pagano. No. Quello che diceva Asciuto, sempre parlavo con Vince Guerra, con mio nipote, diciamo. Allora lei, diciamo, non aveva occasione di incontrarlo, di vederlo? Sì, una volta ci siamo andati a mangiare a Scala, diciamo, da cereale. Una volta. E altre occasioni? In altre occasioni ci vediamo sempre così, parlando così. Ma vi vedevate dove? Per la strada? Insomma, per la strada. Per la strada. Ho capito, ma erano incontri così, occasionali, 2 minuti, 5 minuti, insomma, oppure stavate lì per stare a discutere? No, poco, io ci andavo a casa quando era stato a mio nipote nel 92. Ma per discutere la storia di suo nipote, insomma, non per altre cose? Per discutere la storia di mio nipote, per soldi all'avvocato. Ho capito. Vabbè, la ringrazio. Avvocato Strano.
No, Presidente, io volevo solo dire che mi riservo eventualmente di inserire il Pagano nell'elenco che dovrò fare con le specifiche circostanze, come è stata l'indicazione della Corte, se ho capito bene. Se non ho capito bene, ma non esiste più il problema una volta che il suo assistito è qua, lei è qua e insiste su un punto che io non condivido, no? E cioè nessuno di noi di cui penso che possa condividere. Se lei è qui, che si riserva di fare? Le faccia subito, è stato fatto l'esame, può fare immediatamente il controesame. Ma mi scusi. Se io non la penso così e non faccio controesame in questo momento, mi riservo eventualmente di chiedere la citazione del Pagano. Come vuole. Signor Presidente, mi scusi, Sì, io desideravo che la Corte mi concedesse una pausa di 10 minuti per conferire con Sciuto Sebastiano. Quindi, allora, 10 minuti di sospensione, lo volete appartare per favore al signor Pagano? Si appare. Presidente, mi scusi, è l'una sono le 2 quasi un quarto, a questo punto è conveniente. Facciamo 10 minuti, andiamo alle 2:30, il vostro secondo esame andiamo alle 15. Coraggio. Presidente, noi però non ci possiamo, io capisco tante cose, però non ci possiamo sottoporre a questo tour de force, Presidente, un minimo... Presidente. Coraggio signori, 10 minuti di sospensione. Coraggio. Si prosegue con il vabbè, Presidente, lei assume questi atteggiamenti. Non siamo assolutamente d'accordo con questo andamento e con questo andazzo. E quindi la pausa, signor Presidente, va rispettata come... Allora, si rinvia il pomeriggio il controesame per gli imputati Quattrocchi, Palazzolo e Pagano. Se ci sono altri interventi li facciamo ora, altrimenti alla ripresa. Presidente, chiedo scusa. Devo segnalarle che il signor Madoni è stato colto da una crisi anginosa in assenza delle pillole sublinguali salvavite che devono accompagnarlo per superare queste crisi cardiache. In questo momento viene ancora trattenuto qui e non avviato all'infermeria del carcere, perché sostengono i militari presenti di scorta che non sono arrivati a disposizione in tal senso per riportarlo. Può essere accompagnato al carcere? Sì, si dispone l'immediata traduzione perché le sue condizioni appaiono ora oggettivamente critiche. Signor Presidente, mi sente? Allora, se ne occupi, facciamo telefonare alla matricola. Signor Presidente, mi scusi. Va bene. Sì, devo comunicare alla Corte che mi è stato comunicato che il Pagano Antonino è stato raggiunto questa mattina da un ordine di fermo firmato dai dottori Marino e Ardita, pertanto ed è attualmente in Piazza Lanza. Lui è anche imputato in questo procedimento. L'avvocato Basile, che è difensore di fiducia di Pagano Antonino, mi ha specificamente delegato di chiedere alla Corte di poter tradurre il Pagano qui a Bicocca, e anche così eventualmente per poter controesaminare oggi pomeriggio il collaborante. Sì, possiamo disporre in conformità. Bene, grazie Presidente. Allora, ci sono altri interventi oltre a quello dell'avvocatessa Dionisi, l'avvocato Pavone e l'altro difensore interessato chi è? E l'avvocatessa Viscuso? Oltre a questi 3 ci sono altri interventi? E poi eventualmente l'avvocato Basile allora. Prego? Eventualmente allora l'avvocato Basile. L'avvocato Basile, sì, sempre per lo stesso. Ora c'è pure Pagano. Scusate un momento, chi è che è a Piazza Lanza? Pagano? Antonino? Vi farlo tradurre immediatamente. Deve essere a Piazza Lanza. Allora possiamo sospendere. Alle 16, un'ora e mezza di sospensione. Stiano comodi, prego. Vogliamo introdurre il signor Trovato? Pagano.
E silenzio in aula. Ma chi prende la parola? Professoressa Dionisi. Signor Pagano, lei stamattina parlando dell'episodio della Villa Baudo ha ripetuto più volte di un favore che doveva essere fatto. Ha detto anche che sarebbe stato il Pagano Antonino a riferirle di questo favore. Io volevo chiederle, lei cosa ha preso, ha usato questa espressione, prima e dopo lo ha preso questo episodio di questo favore. Che cosa ha preso prima e che cosa ha preso dopo? Cioè lei prima dell'attentato cosa le disse il Pagano? Il Pagano mi ha detto che dovevo fare un favore a Catania. E gli specificò l'oggetto di questo favore? Il favore si fregava sulla Villa del Baudo. Quindi gli disse prima che si trattava della Villa Baudo? Sì. Lo sapeva prima. Allora io devo a questo punto muovere delle contestazioni, perché nel verbale di interrogatorio dell'11 luglio 96 lei ripete più volte che si parlava di un favore, ma l'oggetto non lo sapeva. Glielo disse dopo il Pagano. È a pagina 15. Sì, ma già il Pagano... Aspetti, così magari chiariamo e lei ricorda meglio, signor Pagano. Lei parla di un favore e che lo apprese dopo quello che fu l'attentato. L'oggetto di questo favore che doveva farsi lo apprende dopo. Si doveva fare un favore, però non le disse mai il Pagano di cosa si trattava. Avvocato, chiedo scusa, se è una contestazione cortesemente dovrebbe leggere tutta la parte relativa alla contestazione. Allora, pagina 15, lei dice, ecco, quindi glielo disse dopo che il fatto fu compiuto, riferendosi appunto all'attentato. Sì, non si sapeva che si doveva fare questa Villa di Baudo, dopo che è stato fatto me l'ha detto, riferendosi sempre al Pagano. No, Palazzolo sempre risponde nuovamente che si doveva fare un favore, il favore che si doveva fare. Pagano non ne sapeva niente, no, prima del compimento, quindi ritengo che la contestazione sia evidente. No, non è evidente, avvocato. Mi scusi, lui mi riferisce adesso che sapeva prima dell'oggetto del favore, cioè dell'attentato della Villa Baudo, e che glielo disse Pagano. Io leggo nel verbale che lui apprende invece l'oggetto del favore dopo che il fatto fu compiuto. Non si sapeva che si doveva fare questa Villa di Baudo, dopo che è stato fatto me l'ha detto. Ritengo che proprio questo contrasto sia evidente e che io possa muovere la contestazione. Questa è l'oggetto della contestazione. Non c'è opposizione del pubblico ministero? No, siccome no, il pubblico ministero ha fatto opposizione, quindi io volevo chiarire questo. Non c'è opposizione. Lei sa spiegare questa differenza di dichiarazioni? Non ho capito bene. Allora, lei prima ha detto, quando è stato sentito l'11 luglio, quindi qualche giorno fa, che il Pagano non gli riferì qual era il favore, non lo sapeva il Pagano cosa si doveva andare a fare. Questo attentato alla Villa Baudo